Bene, bene, buonasera. Siamo un po' in ritardo perché Stefano ha dei problemi col computer, quindi adesso sta prendendo un altro computer da un'altra parte. Oggi dobbiamo parlare di 2 libri. Io ho scritto questo libro, dal titolo, ehm, Cantico degli amanti, dal lato del marito, e Stefano parlerà del suo libro, edito Campanotto, che adesso vi mostrerò. Sciogliete le rime, un libro veramente degno di nota. Chiaramente si tratta di poeti, non è uno scherzo. Poeti, profeti, comunque ai poeti è associata anche la riflessione, sia emotiva che storica, culturale, sociale. Quindi sì. Stefano ha un problema con il computer, quindi è andato a prendere un altro computer. Il libro di Stefano è appunto questo qua, Edito Campanotto, Sciogliete le rime. Questi sono i 2 libri di cui andiamo a parlare. In questa sede non sarò giornalista, non mi voglio porre da giornalista, quindi è un dialogo, parleremo dei nostri libri, Stefano del suo, io del mio, è una forma dialogata, non ci saranno delle domande, non c'è una vera e propria intervista, quindi ognuno dirà quello che vuole sul proprio libro. Ho creato questo format un po' per cambiare, cambiare la storia che abbiamo creato fino ad ora. Io sono grata a Stefano di avermi dato la possibilità di riprendere questo dialogo poetico, perché è da molto che avevo dismesso, avevo perso il rodaggio, quindi adesso terminerò questa preview nell'attesa di Stefano col suo computer. Comunque lo faremo questo dialogo, la faremo questa diretta, grazie a chi mi ha scritto, mi hanno contattato in molti per dire la diretta dove sta. Adesso la condividiamo.